un'altra cosa che mi manca è il fatto che appunto tutto quello che è promozionale, che è il progetto, loro dicono se c'è una mente identità, questo è da cioè in fase di analisi ne va visto se può essere poi gestito o meno come ufficio architettonico. Delle promozioni o altri eventi commerciali, sì, io li chiamavo in progetto, magari li chiamassero progetti, cioè se guardi vendite in maniera nomada. Storie sono 90 loro devi scaricare già le storie.